Si chiama Il Sabato del Vignaiolo, l'edizione 2023 di un appuntamento che raccoglie a sé numerose aziende del territorio. Lui è Marcello Righi, delegato per Modena e Reggio di questa iniziativa che viene svolta in tutto il territorio nazionale e raggruppa vignaioli indipendenti, nel senso che sono tutti produttori molto ancorati al territorio, cantine importanti che hanno anche delle differenziazioni in termini di produzione di vino. Allora, il significato di questa iniziativa, che viene svolta quest'anno in questo caso tra Modena e Reggio, viene svolta in territorio di Castelvetro, zona conosciuta per il Lambrusco di Grasparossa, e ci ospita l'agriturismo La Cavaliera, agriturismo e cantina allo stesso tempo. Marcello, il significato di rappresentare voi imprenditori agricoli, vignaioli in tutto il territorio? Sì, questo evento è un evento che si svolge a livello nazionale, noi lo stiamo facendo come delegazione di Modena e Reggio Emilia qui a Castelvetro. La FIVI è un'associazione di produttori che ha fondamentalmente lo scopo di valorizzare le imprese, le aziende, le cantine che sono aziende verticali, nel senso che partono dalla vigna e arrivano fino alla cantina. Il vignaiolo è una figura molto importante perché segue tutta la filiera e cerca di valorizzare il territorio ed ha un controllo del territorio che è molto importante. Tra Modena e Reggio quanti sono i viticoltori e vinificatori che aderiscono a FIVI? Siamo 18 associati, circa 11 a Modena e l'altra parte a Reggio Emilia. Sono tutte aziende medio-piccole, sono aziende che fanno anche più di 100.000 bottiglie, la più piccola che ne fa 7-8.000. Ecco. Questo evento ci permette di farci conoscere un po' sul territorio, su tutto il territorio, ed è il secondo evento più importante che la FIVI organizza. Il primo invece è il mercato dei vini, che quest'anno verrà svolto a Bologna nell'ultimo weekend di novembre, che ormai è diventata la seconda fiera sul vino ed è ormai un evento anche di rilievo internazionale. La Spergola, un antico vitigno, viene dal Reggiano, in tutta la provincia ci sono un centinaio di ettari. Stefano Oleari, tu sei un produttore e di questi 100 ettari ne hai una quindicina. Questo vitigno che è stato rivalutato e che viene apprezzato per le sue caratteristiche. Sì, allora noi abbiamo sempre puntato sulla Spergola come vitigno autoctono e tipicità del nostro territorio. La Spergola ha delle bellissime caratteristiche per la spumantizzazione, in quanto ha un'acidità molto alta, una bella freschezza e quindi si presta bene anche ad affinamenti molto lunghi. Infatti uno dei nostri vini di punta è il metodo classico, che fa oltre i 40 mesi di affinamento sui lieviti. Quante bottiglie fate mediamente all'anno? Allora, in tutta l'azienda siamo sulle 100-110.000 e più della metà sono solo di Spergola nelle varie versioni che facciamo. Lambrusco di Sorbara è un must per chi abita Modena, ma sempre più conosciuto anche fuori dai confini di Modena. Assolutamente sì, per fortuna, perché sennò chiuderemmo. No, assolutamente sì. Diciamo che come al solito il Lambrusco è una famiglia di vini, no? Diversi, per cui vedere come le varie tipologie, qui oggi ne abbiamo tante, molto molto espressive, vedere come le varie tipologie riescano ad affermarsi è fare territorio, ognuno facendo il proprio mestiere. Questo è molto molto gratificante, interessante e importante per tutti. Occasioni poi come queste sono occasioni per sentire cosa il territorio produce, da dove vengono fuori i vini, dalle persone che li producono, e quindi io, che sono alla zona del Sorbare, sono molto fiero di essere di questa zona, che niente a che vedere con questo ondeggiamento collinare. Ne parlavamo appena prima con una persona della Bassa come me. È molto bello vedere come però, a partire da una certa uguale origine, perché parliamo di Lambrusco,
però siano tante le anime. Un po' Tante sfumature. Tante sfumature, noi adesso anche il consorzio ha incominciato a parlare delle sfumature dell'Ambrusco, noi avevamo già incominciato a parlare della sfumatura del Sorbara, proprio perché sono vini anche che col colore hanno molto del loro... Evocano emozioni anche. Sì, sono vini che si bevono prima già con gli occhi, no? Devono invitare a bere già dal colore. Hermes Delfino e Luciana Beneventi hanno dato il via a questo agriturismo che ospita questa iniziativa del sabato del vignaiolo, e anche loro sono produttori di vino. Ci sono 2 bottiglie che sono intitolate loro, una si chiama Hermes e una si chiama Luciano, naturalmente è l'Ambrusco. Allora, un agriturismo che viene gestito molto da Luciano in cucina, con la supervisione di Hermes. Allora, questo è un attestato di riconoscenza di chi adesso porta avanti l'agriturismo, della figlia e del marito, e però insomma questo è un attestato di affetto anche, no? Allora, parliamo di questo Lambrusco che si chiama Hermes. Questo è un Grappa Rossa? Grappa Rossa, sì, vinificato in bottiglia, cioè rifermentato in bottiglia e senza aggiunta di solfiti o altre cose. Quindi assolutamente naturale. Siamo nel territorio dell'Ambrusco di Castelvetro e non poteva mancare questo. Viene fatto col metodo classico, cioè rifermentato in bottiglia e poi con la bottiglia sdraiata ci sta un anno sui lieviti, a differenza dei classici spumanti ci stanno 2 anni fermi in bottiglia. Qui ci sta un anno, ma il procedimento è assolutamente lo stesso, cioè sulla bottiglia ci sono 2 date, la data di vendemmia e la data di sboccatura, che è quella del passaggio. Invece il Luciana è un Lambrusco sempre di Grappa Rossa. Perché questa colorazione? È un Lambrusco Grappa Rossa rifermentato in bianco. Vinificato in bottiglia, ma vinificato in bianco. Quindi è questa colorazione. Separato subito dalle bucce. Quindi questa fermentazione non riesce a estrarre colore perché le bucce non ce le ha più e neanche tannini, quindi si presta di più ad essere utilizzato come entrata di pasto, con l'antipasto. Un entrée. Allora, adesso parliamo di tortelloni e di piatti perché Luciana gestisce la cucina. Allora, abbiamo parlato di vini, ma anche insomma il cibo ha la sua importanza. Cosa abbiniamo con questi lambruschi? L'ambrusco, il tortellino è la sua morte. È classico proprio. Per il resto noi lo beviamo tutto pasto, direi. Ecco. Quindi si presta per tutte le occasioni. Apriamo la bottiglia e poi finiamo. No, anche il vino davvero ha la sua importanza. È migliorato molto dopo che sono entrati i ragazzi, perché loro, vedi come lavorano. E abbiamo visto. E quindi è giusto così. Noi siamo arrivati un po' a traguardo, do una mano adesso, ma contenta, però insomma, sono contenta ancora. Ci vuole la supervisione. Emanuele Iori viene da Marsaglia nel Modenese e qua presenta, oltre ai Lambruschi, anche un pignoletto. Pignoletto che è proposto con quali tipologie? Allora, questo è un pignoletto rifermentato in bottiglia, uve 100% Grechetto Gentile, e tutti i nostri prodotti, come appunto il pignoletto, sono prodotti rifermentati in bottiglia, vendemmia 2022, e sono stati imbottigliati a febbraio e iniziano praticamente a spumare adesso. Quindi pignoletto, ma non solo, visto che comunque l'area del Modenese è nota anche per i tanti lambruschi, quindi quali sono le altre referenze che tu qua in questa occasione presenti? Oggi abbiamo portato 3 tipologie delle nostre 6, abbiamo portato il Grappa Rosso di Castelvetro con uve 100% Grappa Rosso in purezza, e abbiamo portato un Lambrusco dell'Emilia con uve 100% Sorbara, che lo vendiamo, diciamo un vino rosato appunto. Anche questi sono prodotti rifermentati in bottiglie e sono tutti 100% Grappa Rosso e 100% uve Sorbara. Stiamo parlando di quale volume di bottiglie complessivamente all'anno? Allora, noi facciamo circa 6.000 bottiglie all'anno, 1.000 per tipologia. Abbiamo 6 tipologie di vino, abbiamo circa 1.000 bottiglie per tipologia. È
un'azienda storica la tua, fondata dal papà, dal nonno? Allora, l'azienda nasce dal nonno nel 1945 all'incirca, ha sempre prodotto vino, vendeva vino sfuso e successivamente il nonno non c'è più, nel 2021 è venuto a mancare. Noi nel 2020 abbiamo rifatto la cantina, siamo partiti, l'abbiamo rinnovata, abbiamo iniziato a vendere vino in etichetta perché mio nonno vendeva solo vino sfuso, appunto, come una volta. Insomma, c'è stata una innovazione a 360 gradi. Assolutamente sì, tenendo sempre comunque la sua linea, perché i vini sono tutti vini che faceva anche lui, i suoi uvaggi, la sua tradizione è rimasta. Noi abbiamo cercato di mettere un'impronta in più, ma la sua linea rimane. Fabio Coloretti dell'azienda agricola reggiana che viene da Reggio, ad Albinea. Qui presentate invece un prodotto anche che è tipico di quel territorio, che è la spergola, con diverse sfumature. Sì, noi abbiamo creduto già in passato a questo vitigno che abbiamo dimostrato con le nostre produzioni essere molto versatile. Andiamo infatti dal frizzante, che era il nostro prodotto di riferimento, il vecchio bianco di Scandiano, e abbiamo nel tempo sviluppato altri prodotti. E qui presentiamo un metodo ancestrale, quindi un frizzante rifermentato in bottiglia con la presenza di fondo, e un metodo classico, quindi un prodotto fermentato sempre in bottiglia con una lunga permanenza sugli lieviti oltre 30 mesi, che subisce successivamente la sboccatura e quindi l'eliminazione delle feci di fermentazione, e si presenta come un prodotto molto evoluto rispetto al frizzante, che invece è un prodotto fresco di annata. Quindi questo dimostra la versatilità di questo vitigno, in cui noi crediamo parecchio. Irene Balim della Cantina del Frignano, quindi stiamo parlando di vini prodotti in collina, prodotti che vanno anche dal Malvo Gentile a bianchi come questo. Quali sono le vostre caratteristiche di questa cantina a circa 500 metri d'altezza? Bravissimo, siamo sulle nostre colline modenesi a Serramazzoni, di preciso Pazzano di Serramazzoni, che è l'altezza media delle nostre vigne 500 metri sopra il livello del mare. Il terreno è molto argiloso, perciò quello che permette di coltivare vitigni come Chardonnay e Pinot Nero e fare il metodo classico. Poi facciamo anche, come questa bottiglia qua, Tisbrino, che facciamo rifermentato in bottiglia sempre usando vitigno o Chardonnay e Pinot Nero. Fate anche il Malvo Gentile, no? Questo sì, stavo dicendo io, perché è proprio il mio vitigno che sto cercando di promuovere fortemente, perché penso che ha tantissime potenzialità. È stato un po' dimenticato, è stato un po' messo da parte, perché è usato come uva da taglio da anni, come uva da taglio per fare l'ambrusco. Invece anche nel variante rosso fermo si presenta molto bene, fa ricredere che anche a Modena si possono fare grandi vini rossi fermi e non esclusivamente l'ambrusco. Non ho niente contro l'ambrusco, intendiamoci, perché lo facciamo anche noi con piccola percentuale di Malvo Gentile. Facciamo l'ambrusco con 85% di Gasparossa e 15% di Malvo Gentile. Qua abbiamo il nostro vino base, che si chiama Malvo Number 5, che abbiamo ripreso la canzone Mambo Number 5 mettendo la faccina di Lubega per rendere questa etichetta un pochino più giovanile, un pochino birichina. In cantina invece abbiamo anche bottiglie importanti fatte con Malvo Gentile, con annate tipo 2015-2016, con invecchiamento in barrique da anche 18 mesi, lavorando sempre con Malvo Gentile. È il mio progetto del futuro, spero che riesco a portarlo a conoscere, almeno cominciando qua dall'Emilia, conoscere questo vitigno che veramente merita.